Grazie Giovanni per aver partecipato e raccolto questo invito per ricordare Cicci Tumasala. Sono dieci anni che Cicci Tumasala è morto e il 17 settembre sarebbe stato il suo centunesimo compleanno. Ascolta Giovanni, tu che tassi con notte, qual è il ricordo che portas da Cicci Tumasala? Beh, il ricordo è un ricordo che non è da mano a Cicci Tumasala, ma ricordo come un uomo e come un artista. E' incluso un uomo che dice Bragheville, Bragheville è lo che ha visto vita e ha fatto l'idea sua, che non sovranno mai secoli da lo che ha visto questa scuola che Cicci Tumasala crea, che un uomo ne ha vero, un prezzo, che non ne ballava mai. Cioè, la tappia è bata, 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 la tappia è bata. La politica nostra, questo, che è un'altra, però non si lasciava mai connessione dai miei, quindi, che ci credeva, andava tra i nanti e le compiare in canale. E poi quest'amore mano che ha già preso a Cianasua, preso a Zardina e preso a Favoschi, questo, la realtà scelga, l'espera è libera, sana, che ne dominava, e ne dominava, appunto, una terra che è libera, come te, la matizia. E se stava bene, mi poteva camminare, quindi c'è la cazzura. E' nata questa terra nostra, discosta disperata nulla, di monti del duraggio, fatto di pedra, gumi, che nasce dal vivione dell'acqua e del rumore, e se stancano di virgola. E' nata questa morte, e nell'edio, che da notte, burrano dai rodolli della nuova. Pombano da tamburos, miglia da scattito da resta, da notas dei sottiganti, da una famiglia di morte. Gumi e salve di morte, che da soffitto screschene, torbato dai pene morti. Con visera in cara, e serva l'uva, l'uva, e gui e gui e linee, su di subito, e salve la granata. Dovano il soccatore, che lampa, che lampana da socca, contro la luttore, per rialzare le pedra, la scocca nostra, rumore, col suo riso in largo, col suo riso appunto, col suo riso d'ardonico, col suo riso della sofferenza, e ripetimosi, coso che speriamo davvero, così come sperava tesso, che non lo via ormai, di salvare le fronteoporti. Mi torno a grazie, spero. Mi torno a dare la possibilità di ammettare a nessun parte, che anche a Zico, questo grande mastro, che vedi di Ciccio Masala. Grazie.